Quella sera, al suono di quelle parole, sentii di avere le orecchie ovattate. Tutto il mondo era estraneo, sfocato, lontano da me. Iniziai a urlare e poi improvvisamente liberai le lacrime che fuggivano via di corsa dai miei occhi come fiumi in piena. Misi le mani sulle orecchie, socchiusi gli occhi, li stringevo così forte da non voler vedere più il mondo. Li stringevo con la stessa intensità con cui il dolore stringeva il mio cuore, quasi a volerlo stritolare. Ricordai tutte le volte in cui, inconsciamente, iniziavo a rendermi conto che un giorno tutto ciò sarebbe accaduto. Quando la chiamavo tutti i giorni e il suono della sua voce nelle mie orecchie. Una voce dolce, soave, che cullava come una rassicurante carezza sul cuore. Ricordavo l'ultima volta in cui sentii quel dolce suono. Io le dissi ancora una volta: «Nonna, ti voglio bene». E lei rispose con un filo di voce: «Pure io a te, come sempre». Quella sera andai all'ospedale e volevo vederla. Non sapevo cosa avrei provato in quel momento. Così quando l'infermiera tirò giù il lenzuolo dal volto di mia nonna, vidi un'immagine tenera e indifesa, piccola, sola, abbandonata dalla vita in quel maledetto letto d'ospedale. Avevo quasi già esaurito le lacrime, eppure ancora una volta ce la fecero sgorgare fuori. Lei non parlava più, era immobile. Mi resi conto che non avrei più sentito il suono della sua voce, che non avrei sorriso più dinanzi ai suoi occhi profondi, che non l'avrei più potuta abbracciare o accarezzare. Lei, che si preoccupava sempre per la sua famiglia. Lei, che chiamava sempre per sapere se stavamo bene e se eravamo tornati a casa la sera. Mi mancava quell'affetto incondizionato che era uscito a darmi in silenzio. Il suo volto era cambiato. Vidi gettato in quel letto, sulla sua coperta, il certificato di morte. Per loro era solo un altro numero, soltanto un altro numero in ospedale. Ciò che restava era invece parte di noi, solo nostra. Perdendo lei era come se il mio cuore avesse cessato di pompare ossigeno in quello stesso istante. L'ho sempre amata e l'amerò per sempre. Tutto questo non stava succedendo a me. La mia mente si è distaccata, allontanando i pensieri dal mio corpo. E ogni volta che provavo a pensare a lei mi addormentavo. Era una stanchezza mentale la mia. Un rifugio dal dolore. Bloccata nella prigione della mente, impigliata tra le sue 1000 difese. Non riuscivo più a sentire le emozioni. Avevo spento l'interruttore, quell'interruttore che altrimenti mi avrebbe ucciso di dolore. Tutto era iniziato e tutto era finito lì con lei, in quella casa di campagna vuota, ma piena di lei. Non avevo più voglia di vivere, volevo arrendermi alla vita come lei e fuggire via da tutto questo. Davvero per un attimo ho creduto che lei non dovesse spegnersi mai. Ma poi questa vita mi ha sbattuto in faccia la realtà come la porta di chi non vuol vederti, ti esclude e tu non hai più potere. Quella musica si era spenta nel mio cuore. Ed ora come avrei fatto senza di lei? Lei che avrei tanto voluto abbracciare e difendere dal mondo. Nonna, il suo semplice esistere mi ha fatto amare la vita. Sempre al primo posto, sempre a curare le mie ferite con un suo semplice sorriso, trovando una soluzione ad ogni cosa. Mi ha amato con tutta la purezza possibile. Non posso pensare al vuoto che sento in fondo al mio petto, la voglia di mollare tutto e volare via. Le forze che cedono, energia dispersa nell'universo. La mente allontana i pensieri, soffiandoli via. La lacrima che porto dentro è troppo pesante per un solo cuore.
È come una fune che si spezza e molla la presa della mia mano ed io precipito. È un tunnel enorme, un labirinto oscuro, la mente, un vortice che mi risucchia con sé. È come se il mondo si frantumasse in 1000 pezzi, schiacciando il mio cuore. È tutto qui inciso dentro il mio cuore, immagini, ricordi, la sua dolce voce. Ora posso solo prendere in prestito una frase. Vieni nel mio cuore, che c'è un posto migliore. Anche se questo tempo è nulla, nudo, spoglio delle sue stagioni, inafferrabile, so che in un tempo senza tempo ci rincontreremo con le stesse carezze e le stesse certezze che ci permettono di essere quello che siamo. Lei è stata la cosa più bella e preziosa che il cielo mi ha rubato dalle dita. Vorrei sfiorare il suo viso con una carezza e stringerla forte a me, dirle che va tutto bene e che ci sono io accanto a lei a prendermi cura delle sue fragilità. Lei è dentro di me, ma la vorrei anche al di fuori. Vorrei riportarla indietro qui da me, parlarle come un tempo, dirle che mi manca, che voglio che lei non se ne vada mai via, che le voglio bene, che per me è importante, è una madre di vita. E ora come farò qui senza di lei, senza la sua voce che mi parla, che sussurra il mio nome? Come farò a sorridere ancora sapendola lontana? C'è un vuoto proprio qui nel fondo del mio petto. Il cuore è fermo come una foto a rallentatore. Lei è parte di me, quel pezzo di cuore che manca, quel tassello di puzzle perduto nello spazio-tempo. Lei non è una donna qualsiasi, ma la donna migliore del mondo. È e resterà sempre famiglia. Lei è il posto in cui rifugiarsi quando il cuore piange, lo scoglio a cui aggrapparsi quando il mare è in tempesta, il sorriso luminoso del sole, grinta, coraggio, bontà e purezza. Lei semplicemente è vita. Oh nonna, ti ho sempre amato, sin da bambina. Quella luce nei tuoi occhi mi ha condotto alla vita. Non c'è essere più bello di te. La tua essenza ora è dentro di me. Manchi come ossigeno nei miei polmoni. Non è davvero Natale qui senza di te. Sei sempre stata la cosa più preziosa da avere tra le dita e ora rivoglio quei tempi andati, i giochi, l'infanzia rubata dal cielo. Nei tuoi occhi c'è la vita ed io ero quella bambina che ti stava sempre accanto, che ti chiamava tutti i giorni solo per sentire la tua voce, quella bambina a cui mancavi sempre e che desiderava vivere con te ogni giorno. Ora la malinconia ricopre i tetti, le case di montagna. È una ferita a cui si può fingere di abituarsi, ma in realtà non ci si abitua mai. È un fuoco sempre acceso dentro il cuore che brucia, una ferita che non si rimargina mai. Posso solo dirti ciò che sussurravo sempre. Ti amo. Spero che tu sia ancora e sempre la mia luce nell'oscurità. L'angelo che vorrei rivedere e stringere forte al petto senza ferire mai le tue ali. Ricordo quando di notte mi svegliavo nell'oscurità, immersa nell'incubo di poterti perdere. Ora quel telefono non squilla più, eppure vorrei dirti tante di quelle cose. La tua casa è così vuota, eppure è piena della tua presenza. Negli ultimi tempi non eri più la stessa e questo un po' mi pesava, ma dentro eri sempre tu, la donna che più ho amato al mondo. Questo è il mio primo Natale senza di te, una morsa al cuore, e il nulla lo attanaglia, lo attraversa. La malinconia attraversa i muri, caos tra i pensieri. Vorrei riaverti qui tra le mie braccia e accarezzare la pelle soffice e delicata del tuo viso. Mi manca la tua presenza, il tuo sorridere con gli occhi, la vita dentro te. Non c'è nulla che potrà riempire questo giorno perché solo il nulla stesso può riempire il nulla. Sei la mia lacrima d'amore perché noi siamo luce. Ogni volta che il sole nasce ci ricorda che dobbiamo sorridere a questa vita perché è dal buio della notte che un raggio di luce riesce a filtrare e a diffondersi. Cucciola, ti voglio bene fin lassù, sulle ali del tempo.